Buonasera da Leandro Maggi, Rovigo in diretta. Continuano gli appuntamenti nel centro congressi di Rosolina Mare per la rassegna Un po' di orizzonti. Lunedì 8 agosto è stata Antonella Bertoli a realizzare una serata poetica musicale prendendo spunto dal suo libro di raccolte poetiche Il tempo non aspetta. Guest star della serata il marito Ivan Dallara, già sindaco di Ceregnano ed ex presidente della provincia di Rovigo, che si è dimostrato crooner di altissimo livello. Senza fine. Quando finisce una storia, puoi pensare che sia tua la colpa, o solo sua. Quell'altro pezzo di te che credevi incollato si è invece staccato. Inutilmente lo hai cercato. Ti si stropiccia il cuore all'idea che il nulla attuale si sia involato nell'eterno infinito del non essere. Basta risate, sospiri, ansiti e ballate, finiti, dimenticati, cancellati. Ciò che rimane è solo rumore di ciotoli infranti sulle rive di quel mare azzurro che ha visto oppresse appassionate. Ora è nero, profondo, senza più sussurri, e le onde ti trascinano giù, non più ti lambiscono i lombri come facevano un tempo le sue mani dolci e amorose. Soffochi il pianto, anneghi in quest'acqua che più non rallegra, non zampilla, ma scroscia di lacrime. In una cascata d'amore credevi di vivere, e invece San Valentino ti ha regalato solo un cioccolatino, neanche il suo nome c'era. L'amore è finito, il cioccolato è amaro, dove finiscono tutte le storie, laggiù nel mare, le sirene te ne racconteranno un altro. Si inventeranno un nuovo lieto fine, senza fine. Tutto quanto